Sì, è vero. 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 Ah, mi sono chiodato. Ancora? Ma vi siete guardati tutti quanti? Siete più tristi della tua volta. Siete più giorni. Chissà cosa facevi. La rapina. Ma dove andiamo noi che non siamo buoni a rubare anche una gomma a scuola? Dillo per te. Perché io modestamente come me ne rubavo quattro volte. E poi mi tornavo pure a prendere i mattoni sotto la macchina. Che ne vuoi, ragazzi? Volatemi la cassaforte, che cassaforte? Che ne sappiamo noi? Voi due manco cagliava a aprite la cassaforte. Maria, tu fai vita di svenire distraendo la sorveglianza. Ho un mancamento. Mariano, corri se sta sul Baravecchia qua. Facci tua. Bingo! Sara, ma a me pare cassa dove c'è un luogo troppo facile però, eh? È meglio un giorno da leoni che mille da pecora. Bingo! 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 Bingo!